Non spicchi Italia Non spicchi Italia Ma l'inglese è ok È perfetto Perfetto Sì, anche io, perfetto, guarda, è una meraviglia proprio Arrivati in pizza Scandello Beh, però si sente la tua voce amore Quando ci trovi in un fulmino con influenze da tutto il mondo E non so da dove iniziare, che lingua parlare Parli come in italiano Parliamo solo in italiano Perfetto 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 Buonanotte Andiamo a dormire Iolenia, siamo stanchissime Domani sveglia prestissimo Colazione presto E poi scattiamo la collezione di The Queen Scaccumatto Che bello finalmente E quindi Vado a dormire e a sposarmi Pronte Per andare a spalzare E poi dove andiamo? Andiamo al Lobby Sparty Oh, vediamoci questa cucinaia di Coca-Cola Perché ci fa un poca cola Un poca cola Un poca cola Ragazzi Quei nostri fidanzati Vedete che siamo bravi Stavano tanto bravi Buongiorno Oh, che bella vista Occhiali perché gli occhiai si fanno vedere Ieri abbiamo fatto parecchie tappi Però non troppo E oggi ovviamente ci dedichiamo a questo speciale evento di Shein Quindi li porterò con me Ma prima andremo a fare un giretto a Libriza Che è il flasco E colazione E qui E in un numero d'iere dell'ang Red E qui Poi E in un numero E qui E qui E qui E qui tra E E qui Grazie.